Berlusconi. Sono Roberto Concin con Anna Chiara Ghiardi, una delta e subito, Fondi! Si presenta. Speriamo che gli basti il piazzale Lancia, che lo sta usando in tutti i suoi limiti. Scarica bene, scarica le marce basta. Stiamo alla ricerca proprio del brivido della velocità dell'esibizione da piazzale, stile libero, freestyle, poi è possibile freestyle, ancora, contiamoli 3, vicino a 3 tondi consecutivi, non gli bastano, sì, sono un'uscita in pieno.